C'è una ragazza che ha il costume da H-Walker, che è alta così, perfetta, è preciso, è un po' identico. I orecchini. Andiamo verso l'Apollo. Sì, mi è sembrato ringiovanito. Guarda quali sono in casa dinastica. Se inizio a bere non smetto più. E' una bottiglia d'acqua per me. Non è un po' identico. No, non è un po' identico. No, è un po' identico. E' un po' identico. Sto perdonando il mio pregine Qua c'erano le coronarie Agri, di balla? Ah no No? Io non sono i miei professori Come? Non sono i miei professori Ah no? No Infatti sono il tuo preside Mi farebbe meglio portare i miei pezzi Signorina Granger Guardi I'm holding up for a hero Till the end of the night